Cari telespettatori, ben ritrovati. Come promesso anche oggi ci troviamo in via Musei. Centro Anch'io. Pur perdendo il ruolo chiaramente principale di epoca romana, la via, assieme alla sua nuova prosecuzione a est, rimane l'unica in grado di attraversare completamente la città con un percorso diretto. Il tracciato perde progressivamente la sua primitiva conformazione rettilinea e assume un aspetto un poco più sinuoso, soprattutto lungo Via dei Mercanti, così denominata per via delle numerosissime botteghe che vi si affacciavano o trovavano collocazione nei suoi pressi. La toponomastica del tracciato, originariamente frammentata in una serie di denominazioni tra l'Ottocento e il Novecento, viene revisionata. Il tratto tra Porta San Giovanni e la Torre della Pallata viene intitolato Corso Giuseppe Garibaldi, quello tra la Pallata e a Porta Bruciata diventa Corso Goffredo Mameli, mentre quello da Porta Bruciata fino all'estremità est della via viene denominato Via dei Musei, in onore appunto delle numerose istituzioni culturali e dei monumenti nei suoi pressi. Il motto di oggi è sottile e raffinato. L'invidia la copa più del coltello. Centro Anch'io. Eccoci qua, l'invidia la copa più del coltello. È un detto raffinato e affilato. È vero, l'invidia ti ammazza più che il coltello. È così. È così, è verissimo. Bene, grazie, buona passeggiata. Prego. Un signore a spasso l'abbiamo avvicinato. L'invidia la copa più del coltello. L'invidia ammazza più del coltello. Mi è capitato di persone che conosce o ha conosciuto? Nella mia lunga vita sì. Quanti anni ha? L'anno scorso ho compiuto gli 89. La miseria, tanti auguri, complimenti. Grazie. In compagnia di questa signora molto di fretta, molto dinamica. Lei è sempre così in movimento, signora? Sì. Bene, sempre piena di cose da fare. Sì. Signora, l'invidia, questo è bello, l'invidia la copa più del coltello. Ah beh, l'invidia uccide più del coltello. Vero? Accidente. Vero? E ce n'è un'altra, se l'invidia avesse febbre tutto il mondo gliel'avrebbe. L'invidia uccide più del coltello. Vero o falso? È vero. Tante persone stanno male per Sì, per l'invidia. Meglio quindi stare sereni e Sì. accontentati. Beh, certo. In compagnia di Piero Baldo Giovanotto, 95enne, classe 1921, a spasso come un ragazzo di 30 anni sul corso. Sì. Bravo Piero. Beh, voglio dire l'ultima cosa, in dialetto, mi sono beccato si cagna più del guerra perché sono andato militare del 40 dicembre, sono venuto a casa all'inizio del 46, imbarcato su un incrociatore che eravamo in 6. C'era poca invidia all'epoca, ma oggi, signor Piero, l'invidia è vero che è la copa più del coltello? Sì, perché anche dire la verità che aveva niente a nessuno, osteria, è vero o no? È vero che aveva niente a nessuno, una roba là mi avevo letto, ma... Grazie Piero, auguroni, complimenti. Grazie a lei, grazie. Complimenti davvero. Angelo, un uomo di spettacolo e là alle spalle che non vorrebbe farsi inquadrare, ma noi la becchiamo, la fidanzata, tra poco moglie. Molto poco, siamo prossimi. Poi quando? Vedremo fra un anno o due, vedremo. Auguri. Da definire. Mi raccomando, stiamo... Tienilo bene che è un bravo ragazzo. Sempre. Intanto lei spende però, Spendiamo tutti, un po' tutti, dai. Angelo, l'invidia la copa più del coltello. L'invidia uccide più del coltello. Ehi! Soprattutto nei tempi che corrono, tutta la gente che guardano gli altri cosa fanno e purtroppo non si sviluppano, seguono tutti i consigli degli altri essendo invidiosi. Ti ammazza più di un coltello. Sì? Tante volte magari. L'invidia è terribile, è un male terribile. Chiudiamo anche questa puntata davanti al nostro tempio capitolino. L'invidia la copa più del coltello. L'invidia uccide più del coltello. È la tremenda verità, non aggiungiamo altro. Grazie amici, alla prossima!